Lieve possa esserti il passo in quel che resta poco ormai della corsa. Quello che rimane lo guardano gli occhi e provano conforto nella verità che tiene in piedi oggi anche la pietà che inizia la strada aperta e lunga di un nuovo candore. Baciarsi oggi, baciare il tempo che ormai già guarda altrove. Baciare le cose che tocchiamo, questi alberi, queste case, forse perfino queste automobili. Anche loro ormai sorelle nello spazio-tempo che ci è dato. Mentre vorresti dire ai popoli e a chi ascolta Alzatevi Alzatevi Prendetevi la vita, essa è tutto, è nulla, è niente. È un sogno intero e pieno. Alzatevi ora, adesso, è solo questo il vostro giorno. Poi nulla resterà, nulla, nemmeno il ricordo. Saperlo è giusto. Saperlo è l'enigma che noi siamo.